E' The Pristine E' da qualche parte l'ho vista così C'è che sfiga, tu ti hai sbuonato qua dentro e c'era uno? Sì, non li hai visti, guarda qua E' dove di fianco li era Cioè, io stavo incastrato tra il container e il muro Mi sono trovato uno dietro, ho cucciato che mi stava a rubare la roba Quando mi sono girato Ho tirato fuori l'arma Lui ha alzato la testa e io ho triforato la testa Ma solo ho trovato un po' Però poi ho sentito un colpo e sono morto Cioè, neanche l'ho visto da dove è arrivato il colpo Allora, non ci ha sparato nessuno, quindi Volevo cambiare l'accetta con la sua Sparano ancora Sì, ho sentito Io ho sentito un cazzo Non puoi farlo sentire che sparano? Sono ancora buggato Eh, se vieni qui l'ho sentito No, posto, posto Dai, però facciamo in fretta Che se no stare qua poi ci ammazzano Vai Vai, lasciamo Come bestie Dove volete andare? Eh, vediamo Dove sparano? Andiamo E se non sparano? Ma c'è Chi è che ha buggato? Luca? No, io non vedo nessuno buggato Io sì Eh, vabbè Massimo mi ammazzo Forse stanno In cima alla factory E quindi occhio E quindi occhio che Ci burano la testa E ecco la fabbrica altissima Uh, c'è uno là sopra Alla factory Eh L'ho visto sdraiarsi ora E se saliamo In cima a cima Sì sì Sai dove sono questi quattro silos di fianco? Sì sì La torre dopo La torre dopo Esatto Però lì No, se sali sei morto Perché so Due scale lunghissime Ma non sono scale interne No Ma che cazzata Eh, apposta vanno là Se c'erano le scale non c'hanno Eh No, ma quello Quello c'ha l'ottica È impossibile Eh, allora non possiamo fare niente Perché quando ci ammazza Sì, no Bisogna procedere Eh, solo che procedi dove? Tanto ti ammazzano Dobbiamo fare una cosa un po' tattica Ma te Matti l'ottica ce l'hai? Ma che ottica? Eh, allora No, come facciamo? Eh, vabbè Dai, tentiamo Tanto Basta, io vado Guarda Fate una cosa Venite su Per le scale dell'ospedale Eh, Luca Cazzo c'è uno Cazzo c'è uno Eh, qua, qua, qua Oh, è morto uno Io sono morto Però l'ho ucciso Ma c'è un altro che sta insieme a uno zombie Dov'è lì? Eh, no Sì, gli ho sparato Ma non l'ho ucciso Oh, Roby era uno di quelli tutto nero era Oh, un full black Grande Occhio, occhio zombie, zombie, Garbo Niente, era l'amico del tipo era Perché è venuto a cercarci Era proprio lì dietro che ci stava guardando Ma guarda che bug Che gioco di merda Mi sono piantato dietro due panchine Non riesco più a uccirme Chi mi ha ucciso? Mi ha ucciso uno Anch'io Guarda che sono in Consus comunque Se volete Sono lì E a me mi ha cecchinato sto bastardo Ucciso uno No, ma è dentro l'ospedale Ero io, Roby Ma dai, Matti Ma vabbè, è chiaro Stavo in pari Ma io pensavo che era Oddio Allora, prova a prendere Aspetta, prova a prendere il defibrillatore che c'ho dentro lo zaino Mi provvederà di rimare Devo stare nei miei anni Madonna Ma io pensavo che eri morto, Matti Ma va Stavi a dire il bug di merda Porca puttana Eh sì, mi hanno incastrato dietro una panchina Poi mi sono liberato Ho ucciso due zombie E sono venuto lì per proteggermi Ma quando volete Io sono ancora in Consus, eh Non me lo prende il defibrillatore Morto a cazzo di Roby Madonna Ero solo morto Fino adesso Ho fatto a due persone Un compagno A chi è? A chi hai sparato tu, Matti? A quello che sparavi anche tu Mi sa che hai sparato a me Ah, bene Perché io quello che... No, no, tu eri nell'angolo sinistra Eri ancora nell'angolo sinistra dell'ospedale E tutti e due sparavano Sì, poi io ero andato avanti No, poi io non l'ho più sparato Ah, ok No, ma ti ha cecchinato No, no, era un colpo di mitra Non so che cazzo mi ha sparato Eh, allora erano in più Allora, sono ancora lì Quello che ho ucciso Quello che ho ucciso io Era sicuramente quello con... Vabbè, magari ma non è che stessi in Consus Dopo un po' ti rialzi da solo No, adesso è scritto You are dead Ah, allora, eri messo male Ok, io sono a Cerno Mi sto girando tutto Cerno Senza un cazzo Con i zombie dietro E non ti sparano, bello Eh, vabbè Se vedi che scappi dagli zombie Matti! Matti! Sto qua mi fa Eh, can you kill me? Io vedi che Vedi che io faccio L'altro suicidio Davanti di lui Già, è messo di merda Sì Ma, co What? E sto andando dentro Dentro la polizia Sto entrando Via Via, via, levete Non ho malichillo Ah, cazzo Quanto sono entrati C'è una cetta per terra Eh, ho capito, però Levati, levati che l'uccido Ok, a posto Madonna, che fatica E se non arrivano altre Prendi il rack Io c'ho lo scorpion De Matteo Presso Il rack per terra Rack Ma la K La K La K La K La K è Pristin Eh, è tutto Prendi Prendi la K Allora No, io preso Solo lo scorpio Non mi spona più lì Oh Guarda che Ne avete uno Uno lì fuori Ne avete Ma tu sei proprio qua davanti No, Garbo Davanti la porta Ne avete uno giusto lì fuori Un tipo, eh Eh, ho capito Ti sta prendendo una roba Occhio che apre Occhio che apre L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso Ok, grande Te l'ho detto Anche per lì fuori L'ho ucciso L'ho ucciso Io sto sanguinando di brutto Occhio se sta a curare qualcuno Io, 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 io Sanguinando Ah, ok Avevano 40 Avevano 40 Eh, lo so Grande Meno male Se non ce li temo Rivo Probabilmente l'ho ucciso Con l'headshot Quindi L'ho rovinato poco Ok Cazzo Mi è arrivato un proiettile Porco Giuda Sempre dalla factory Sì Cazzo Rovinato tutta la Incapacity Vest Oh Per fortuna Vediamo se qua dentro Tutto Uh, i proiettili Sono pristine Uh Oh mio dio Però che sta cosa Che i proiettili rovinano Le cose Non è proprio No, io la odio Sta cosa Cioè Ti colpiscono Puff E perso Tutti i proiettili Eh, c'è Le capaci di Cazzo Eh, ho capito Però Eh, infatti La roba La roba dentro Non possiamo vedere quello Perché c'è spara Guarda che roba Porca puttana Eh beh, cambiamo server, no? Eh, volevo Luttare un attimo Da quello, no? Eh, ho capito No, secondo me Vai dietro Vai dietro il coso Poi nell'angolino Secondo me Secondo me ci stai Non hai Ma ascolta Robin Non hai un qualcosa Uno saline bag Niente Eh, per cazzo Entro l'ospedale Salite su Ma non c'è un cazzo Entro l'ospedale Poi è pieno di finestre C'è una sega Non c'è Entro l'ospedale Oh, c'è uno sopra Ho ucciso uno Perché spara? Ho ucciso uno Grande Sta arrivando da sopra Sto bastardo Che bastardo Ti ho partito Una cazzo Porca Eva So io, eh Ah, ok So io, so io Avevo una rack Pristine E basta Solo la rack Aveva Non cazzo di nessuno No Apro la porta Ehi Mo che facciamo? Ci sponiamo da Da sto punto Ce ne andiamo poi A cercarci Sì Sì Oh, sì Avete chiuso voi? Sì, sì Sì, sì Ho chiuso io Dai, dai Io mi spono da qua Oh Non zombo Non zombo Ah, ok Sono cagato addosso E anche io E poi dovrebbe girare Steam OS Anche Addirittura Cioè Trasformare la PS4 In un computer Sarebbe Una svolta epica Per PS4 So che molti Pensano Alla pirateria Come qualcosa Di negativo Per le console O per il computer E magari Per il computer Un po' lo è Ma per le console No Per Sony Non lo è So che sono